Le canzoni di Battiato sono nei miei film perché sono corte e ironiche. Una grande e raffinata cultura musicale e una originalissima ironia. Scriveva dei testi incredibili. Dalle ingiustizie e dagli inganni del tuo tempo, dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerai. Ti solleverò dai dolori e dai tuoi spazi d'umore, dalle ossessioni delle tue manie. Supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce per non farti invecchiare. E guarirai da tutte le malattie perché sei un essere speciale ed io avrò cura di te. Voglia di prendere la vita per quello che è e godere delle cose belle della vita. Ci vuole molta cura. Trattare con cura tutto quello che Franco Battiato ci ha lasciato. Grazie a tutti. Grazie a tutti.